stop fai una registrata alla scuola gira va in grand'angolo va in grand'angolo e gira verso la scuola pedala Non stare accostato alla strada. Filmalo dal vetro, non da dentro, si vede il vetro qua. C'è lui, sta registrando già il vetro. Si vede il vetro? No. Sì, ci devi sottosare. Ricopi il finestrino. No, aperti il finestrino. Ecco, basta, giù. E' divertente, capina. Prima ci voleva montare, però vieni, ci voleva montare nessuna alla fine. Proprio dopo la guardiamo questa videocasetta a scuola. Si può duplicare, però, sì. Ehi, sì. L'ho registrato bene. Sì. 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 È... Sì. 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 Lì? Non ci vuoi andare avanti per vedere un po' Vuoi? Vuoi? Sì I guanti Cazzo, ti lo vuoi Dove hai riparato l'idea? Dove hai riparato il suo disco? Dove hai riparato il suo disco? La diga La diga, Ludo Ludo La diga, a sinistra Tirti, tirti Non fai niente, non fai niente Niente, non fai niente Non ci do' aponare? Vuoi i guanti? Vuoi i guanti? Non sai che è caldo qui? C'è caldo? Vieni nato Non sono pronto il cambio Eh, dove siamo adesso? Fatto Adesso però lo facciamo Adesso No Non c'è caldo Non c'è caldo Eh, vuoi troppo Diva solo sinistro, tu Eh sì Vabbè, vabbè Sì Adesso Quanti siamo arrivati a fare? Verde Vuoi il cappello? Verde, pivo Non c'è caldo Vai Pinto Pinto, vuoi i guanti? Se vuoi i guanti? Sì Non importa Sì Se vuoi i guanti Se vuoi i guanti Se vuoi i guanti Non c'è caldo No Non c'è caldo Sì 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 Se vuoi i guanti dopo CBC Vem Grazie a tutti. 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 Tranquillo, va avanti, va ad andare avanti, non fare i giochi. Seguilo, seguilo. Stand by. Grazie a tutti. No, basta, vedela. Ma qua è dura. Altri quattro chilometri. Poi, basta, basta, basta. Non, basta, basta, basta. Non, basta, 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 basta. , basta, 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 basta. , basta, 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 basta. che me la fai a piedi, non c'è più di tagliato sarai da piedi sarai stare a piedi mi hanno fatto 10 km adesso ci fermiamo ci fermiamo ci fermiamo non c'è più di tagliato cosa del genere lingua il poter supreme magari diciamo come mostra gli i amici dai gli i i Vai il diritto, le batterie mi fanno bene. Come fanno le batterie? Ma ferma, no? Ma ferma, no? Che cosa vuole volare? Esca a pesca! Adesso, una fila! Esca a pesca! Non è mai perdendo! Non è mai perdendo! Esca a pesca! Esca a pesca! Tieni su! Io tu ho fatto un po' E' caldo, non è che ti scappi a pesca? Adesso? No! Questo che arrivi a metto, eh? Oh, ma che? Come un buchino in macchina! Enrico, cosa vuole? Ma pepe l'indubinina perché è male! Ti dico, si trova a pesca! Adesso ho pietimal' orecchi, non puoi la troppo in mezzo! Non basta, sembra la pochiera in mezzo! Sei un Casca a voi fai un mè! C'è un Casca a voi! Eh, però io voglio farlo! Voi farlo dalla finestra! Voi farlo! No! È dovevi fare un pomodoro! Voi ho un pomodoro? Voi un pomodoro? No, solo una cosa, quello è quello che spargì indietro e che spargì avanti, no per accendere, o per riprenda?